Le sonorità anni 60 dei Jungle Beat Trio hanno finalmente anche un volto, o meglio un videoclip. È la Grande Fuga, primo singolo estratto dal loro primo album di inediti, Bita Bestia, che sta riscuotendo un notevole successo nei suoi primi mesi di vita. I Jungle Beat Trio, Jacob Jungle, chitarra, Barry Jungle, basso, Terence Jungle, batteria, nascono a Firenze nel 2012 puntando sulla riproposizione dei classici della musica italiana anni 60 e anche i loro inediti, che come in una giungla fondono il beat italiano con il rock inglese dei 60's o con sonorità ancora più moderne, non tradiscono queste atmosfere. Come non lo fa il videoclip che potete vedere sui canali web e social della band, girato a Firenze e dove se no, sceneggiato dagli stessi componenti della band che ne sono protagonisti, è diretto dalla videomaker gallese Megan Williams e ospita alcuni camei d'eccezione. Il responsabile comunicazione del Teatro della Pergola, Riccardo Ventrella, musicista anche lui, e Gonzalo Rodriguez, nelle vesti di un musicista di strada. E pare che il difensore della Fiorentina, appassionato di rock e chitarrista, si sia davvero divertito un sacco, guardare per credere.